il manicomio è una grande cassa di risonanza e il delirio diventa eco l'anonimità a misura il manicomio è il monte sinai maledetto su cui tu ricevi le tavole di una legge agli uomini sconosciuta l'anonimità a misura il manicomio è il manicomio è il manicomio un mansimino è il manicomio è il manicomio Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.